Così li becco tutti dai Ok torna di corsa vai Pedro sei pronto? Con la spalla colpiti Vai Fortissimo con la spalla Riprova Devi buttarlo giù No mi lascia giù quel rodo Fortissimo con la spalla Torna indietro Dai con la spalla Che fai più forza che con le mani Compiccila con una spallata Va bene dai Prendila E mettila dentro lì Mettila non lanciarla appoggiala Ok torna indietro E' pronto Niccolò? Tutta la forza Vai Potenza Vai Ok bravissimo Torna indietro Giacomo sei pronto? Ultimo giro Ancora una volta per uno Vai corri fortissimo Raccogli la palla Perfetto vai Torna indietro Pronto Francesco? Dai vieni Potenza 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 Bravo Raccogli la palla E mettila dentro Ok Giovanni sei pronto? Tutta la potenza che riesci Vai Potenza Ok Raccogli la palla E vai Bravo Torna indietro di corsa Tommy sei pronto? Potenza Vai Vai Fortissimo Con la spalla Buttalo giù Ok Vai Torni la palla Giù di corsa Veloce Torna di corsa Torna Torna di corsa Vai Vai